Ciao a tutti, oggi vado a fare un trucco intenso con dei colori ispirati un po' al tramonto estivo, alle notti estive. Quindi ho abbinato questo nero lucido con un arancio e un fucsia sulla piega e era da tanto che non facevo un trucco nero, quindi eccolo qua. Parto con il correttore di LA Girl che applico direttamente con il suo pennellino sia sotto gli occhi sia al centro del viso e poi lo vado a sfumare con la Beauty Blender. Come fondotinta questa volta scelgo il Like a Doll di Pupa che shakerò bene, poi lo applico sulla mano e vado a sfumarlo sul viso. È un fondotinta molto leggero, però un po' coprente, insomma ideale per l'estate quando fa meno caldo di adesso. Fisso tutto con un altro prodotto di Pupa che è l'Extreme Matte, anche questo è un fondotinta che però mi piace usare come cipria e mi faccio aiutare da un mega pennellone. Base sugli occhi, questa è quella che uso sempre e mi piace, la applico con un pennellino e la sfumo bene su tutta la palpebra. E poi scelgo la mia matta Different di Mula, che il primo ombretto è Off, quindi il nero glitterato, che sulla palpebra ha un effetto molto interessante perché secondo me ha un effetto proprio lucido. Lo applico sulla palpebra mobile lasciando un po' di angolo interno libero e poi lo vado subito a sfumare con un pennello da sfumatura, come vedete, anche se più avanti andrò ad aggiustarlo. Scelgo ora questo ombretto in crema di Laura Mercier che si chiama Copper Sunrise, molto bello, e lo applico nell'angolo interno come base e per farlo scelgo un pennellino a lingua di gatto, lo applico sia nella palpebra superiore che inferiore e ora vado a fissarlo con Mythology di MAC, che è questo ombretto molto shimmer, anche questo è color rame e come vedete lo applico con lo stesso pennello solo che con l'altra parte e vado poi a sistemare il nero e a sfumare un po' i due ombretti. Ora scelgo Gypsy sempre dalla Different con un pennello da sfumatura ampio, lo porto sulla piega e faccio una bella sfumatura diffusa. Perché poi dalla palette Mermaids vs Unicorns di Make Up Revolution vado a scegliere questo color vinaccia, fucsia vinaccia, e con un pennellino più piccolo lo sfumo proprio sulla piega in modo da dare una bella sfumatura di due colori diversi. Prendo poi il pennellone di prima e sfumo bene perché non ci siano linee troppo nette. Riprendo il nero, quindi off, e vado ad aggiustare la V esterna allungandola un pochino e intensificandola. E ora prendo un pennellino a setole corte e coffee e lo porto vicino alle ciglia inferiori, lasciando ovviamente un po' di angolo interno libero anche perché abbiamo già applicato Mythology. Sfumo bene tutto e passo al mascara, che questa volta è questo di Essence, il Lash Princess, che sto alternando ad altri mascara anche perché voglio finirlo. E per le sopracciglia un prodotto nuovo, ovvero il Magic Eyebrow Definer di Kalentin, che è questo prodotto in crema molto interessante, molto carino. Credo sia la prima volta che lo vedete in video, io l'ho già usato qualche volta e devo dire che non mi dispiace, è un colore molto intenso, quindi bisogna imparare un pochino ad usarlo e ad usarlo. Però fa un bel effetto e anche una buona performance perché resiste molto senza sbavare. Ve ne parlerò comunque.
E ora vado a definire il viso con la mia solita Milk Chocolate Soleil di Too Faced, che conoscete a memoria, e questa volta la applico con il pennello di Neve Cosmetics. Conoscete anche questi blush di City Color, li avevo presi al Cosmoprof e scelgo il primo, quello un po' ramato. Mi piace moltissimo, il mio preferito dei tre. Scrivono tutti e tre molto e sono molto contenta di questi blush, infatti li uso parecchio. Sulle labbra un'altra novità, la Nano Lips numero 02 di Sephora, che applico come rossetto, quindi sia sul contorno labbra sia poi per riempirle totalmente, è un colore molto molto naturale. Ed eccoci qua, il trucco è terminato, molto intenso, però avevo proprio voglia di fare un trucco intenso, ditemi che ve ne pare. E se lo ricreate mettetemi la foto su Facebook, io vi aspetto su tutti i social e vi abbraccio e alla prossima, ciao!